Terra, terra, meravigliosa sfera di molti colori, sospesa nel vuoto che è grande mistero. Sembra una palla con tanta energia e nostra madre, quale magia. Il mare azzurro ci dona i suoi pesci, mentre i suoi frutti cogneando la terra. Madre natura ci nutre di seta, mentre noi uomini inquiniamo e distruggiamo. I poveri animali non sanno più cosa fare e per mangiare non sanno dove andare. L'inquinamento e distruzione la fan proprio da padrone. Forza, svegliamoci per salvaguardare, il nostro pianeta dobbiamo salvare. Cosa doniamo nel nostro futuro ai nostri figli che vengono dopo? Una discarica al posto del mare? Una maschera ossigeno per respirare? Il Dio denaro, che potere che ha? La madre terra distruggere farà, se i rimedi non troverà. Ma penso che Dio provvederà, gli uomini ingiusti castigherà. Forza, uniti tutti insieme, ripuliamo il nostro bene. Terra ce n'è una sola, il tempo vola. Tutti noi grandi e piccoli una cosa dobbiamo fare. Madre terra dobbiamo amare. Nostra madre è da curare. Poesia fatta da Gorgoglione Sì.